Siamo con il direttore di Banca del Veneto Centrale, il dottor Mariano Bonatto. Banca del Veneto Centrale che è nata recentemente, inglobando anche l'esperienza storica di Rovigo Banca. Direttore, cosa diciamo ai correntisti, alle piccole aziende, agli artigiani, alle grandi aziende del Polesine che si trovano di fronte a una nuova realtà? Cosa si devono aspettare? Bene, grazie direttore. È una domanda alla quale ci tengo a rispondere proprio per rassicurare i nostri clienti, i nostri soci. La banca cambierà per restare se stessa. Noi saremo una banca che all'interno del gruppo Cassa Centrale, e intanto do alcuni dati del nostro gruppo, parliamo di un gruppo con 73 miliardi di attivo, 11.000 dipendenti, 1.500 sportelli, 450.000 soci. Già questo dà un primo valore del restare all'interno del gruppo. Per Banca del Veneto Centrale sarà la banca del territorio. Per territorio intendo la banca al servizio delle nostre comunità, delle famiglie, del piccolo e medio imprenditore, della grande azienda, di chi esporta. Sarà la banca che dovrà rispondere alle esigenze in primis dei propri soci e dei clienti. E per fare questo stiamo cambiando, stiamo costruendo effettivamente intorno a noi una nuova banca. Il cliente di Rovigo Banca, ex Rovigo Banca, oggi Banca del Veneto Centrale, si chiede: ma io arrivo in filiale e cosa mi cambia? Fisicamente intanto troverà sempre la stessa filiale. Quello che vogliamo portare come novità, ma che è già iniziata da qualche mese a questa parte, è la nuova impostazione della filiale. Dicevo prima, noi dovremo dare una specializzazione diversa alle nostre filiali. Non ci sarà più la vecchia filiale intesa con la responsabilità di 4 o 5 figure, ma abbiamo portafogliato, segmentato la clientela, vogliamo dare risposte effettivamente a tutti i nostri clienti in base alle singole esigenze, sicché la banca si costruirà intorno alle esigenze del cliente. Le dirò di più: per fare questo saremo una banca che darà consulenza finanziaria e non soltanto finanza. La consulenza finanziaria passa attraverso la cultura oggi la possiamo portare con i webinar, dovremo dare informazioni sul super bonus, informazioni sui crediti. Pensiamo soltanto a quello che sarà il cambiamento per l'impresa del privato con le nuove disposizioni che i regolatori europei andranno a fare decorrere dal 1° di gennaio con la definizione di default e il calendar provisioning, sicché una banca più attenta al cliente non soltanto nell'erogare finanza ma anche nell'informazione finanziaria. Troveranno i nostri clienti una banca con una segmentazione adeguata e una forte specializzazione. Non vogliamo più essere la filiale generalista, vogliamo essere degli specialisti a servizio dei nostri clienti. Banca del Veneto Centrale, per chiudere, direttore, diamo 2 numeri di questa banca che è nata qualche settimana fa. Sì, allora guardi direttore, i numeri di questa banca sono numeri veramente importanti. Rappresentiamo il 4° istituto all'interno del nostro gruppo bancario, il 2° istituto veneto. Oggi raccogliamo fiducia dei nostri clienti per circa 3 miliardi di euro, che tanto ammontano i depositi e la raccolta gestita. Prestiamo al mercato 1 miliardo e 500 milioni, sicché quello che sentiamo veramente è l'attenzione che dobbiamo porre nella gestione dei denari che ci vengono affidati e nei prestiti che andiamo a fare. Opereremo su 163 comuni di competenza, 5 province, lavoriamo con già 91.000 clienti, 14.000 soci. I collaboratori, che sono il vero patrimonio della banca, oggi sono a 408 unità, andranno a scendere di 50 unità in arco piano e saremo una banca che come mission avrà dare risposte al territorio e creare valore nel tempo al netto dei rischi, sicché una banca con un'adeguata dotazione patrimoniale a presidio di quello che è il rischio e quello che è il servizio che diamo ai nostri clienti, sicché 186 milioni di patrimonio, credo che siano dati quelli che vi ho espressi veramente importanti. 91.000 clienti sono un numero enorme, quando si arriva a 100 si fa la festa.
Sì, grazie direttore, accenderemo le candeline, faremo una festa, noi ci contiamo, ecco, essere una buona banca vuol dire diventare una banca sempre più attrattiva. Sicuramente i primi tempi magari il cliente si sente un po' spaesato, ma vi assicuro che noi dovremo cambiare per far sì che la banca rimanga la stessa, sì che il cambiamento ma mantenere i valori che hanno fatto grande il credito cooperativo.